Ora vede qua che cazzo sta a fare? Non si fa bene No, non si ti mo' venga a fare, mo' perchè non ci vedo bene Ma non ti faccio vedere che cazzo deve fare ogni tanto la macchina Perfondo lo sai, no? Al fotiglium che deve fare ogni tanto la macchina Nasbandani! Nasbandani! Ah, il culo da sto cazzo cresce! Ha fatto una radiografia Ragazzi sono in macchina, condizioni vente, ho neve Proibitive! Ma la cosa peggiore è Conducente! Guarda questo, guarda! Gli amici, frucio! Dopo le esperienze degli anni scorsi Sempre soltanto il perduto del suo compleanno C'è un bel cazzo di compleanno Questo non esce, ma guarda là Eh, forse non manca a farlo Sta al posto, eh Ma come non è? Attenzione vicino, anche noi Guardate in macchina che condizioni abbiamo Vedete che non si spada Una sottile linea per vedere Le state di cucini Basta e avanza Questa è un carro armato Se no la mente è un Un faccetto Per vedere Un po' di dieci minuti Si è spagnato solo questo Eh, ma... Questa è? O... La lasciamo un po' aperti Lasciamo un po' aperti Finestrini Sì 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 Questa è un po' aperti Doia Grazie.